Tessero i neri e tu non canta in me, trovaino alla rina lì del punto con macchina, o alla rina con crocro. Ieri sera i neri e tu non canta in me, trovai la pullanchella e anche il rosso con macchina, o alla rina con crocro. E blanca è la cocco dei. A ieri sera i neri e tu marcata in me, trovai lo pollicino piccerino con macchino, o all'arrivo cocco dei. E blanca è la cocco dei. E tu marcata in ben, trovai una torturella e anche bella con macchina, o alla rina cro, e blanca è la coccodè, e pollicino pio, e torturella glu. Bene, tempo fa ho scritto uno spettacolo basandomi sulle novelle, sulle fiabe di Giambattista Basile, questo grande autore del 1600 napoletano, nato a Giuliano, diventato anche governatore. Pensate che Giambattista Basile aveva precorso tutti gli altri favolisti, da Andersen a Oscar Wilde, ai fratelli Grimm, a Perrault e a tanti altri che avevano scritto le favole due secoli dopo di Giambattista Basile, perché lui aveva già scritto Cenerentola, la gatta Cenerentola,
aveva già scritto Il gatto con gli stivali, La bella addormentata nel bosco, Prezzi e Molina, tutte le favole che noi conosciamo, già le aveva scritte il nostro grande Gian Battista Basile. Alla morte del Basile, di questo grande autore, la sorella, che era poi una delle più belle donne dell'epoca ed era anche una delle più grandi cantanti canterine dell'epoca, già canterina alla corte dei Gonzaga, le corti di tutta Europa se la contendevano e lei diventò famosissima sia per la bellezza e sia per la bravura come cantante. Alla morte del Basile fece tradurre le favole del Basile in un unico libro, il Pentamerone, proprio perché erano 50 favole. E il Pentamerone così varcò i confini dell'Italia e arrivò in tutta Europa, e da questo fatto tutti gli altri favolisti hanno potuto attingere da questo grande bellissimo libro. Adesso vi faccio ascoltare un momento di Basile, così ve lo faccio assaporare il clima di questo grande autore. Da una favola ho tratto un momento dove Basile descrive che cos'è il tempo. Il tempo, l'utempo. In una delle favole più belle del Basile, che sono I sette palombelli selvatici, dove la protagonista è una bambina che deve rompere l'incantesimo che aveva tramutato i suoi sette fratelli in palombelli selvatici. Ecco come Basile descrive il tempo. Io l'ho dovuta ricreare e riscrivere, perché se ve l'avessi raccontata così come era scritta nella lingua arcaica di Basile, quella del 600, avreste capito ben poco, perché è molto difficile da capire. L'ho dovuta cambiare, ricreare e riscrivere per raccontarvela. Lo tempo. Che resto tempo? Come è fatto lo tempo? Lo tempo è lo vecchio, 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 con una barca lunga, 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 e non pare lo scello grandi, grandi di ali, e indossa sempre un mantello in tessuto di vento, di pioggia e di nebbia, e su questo mantello tante cambiali, con i nomi di questo e di quello, di quello e di questo, perché lo tempo è infame. Lo tempo quando passa tutto distrugge, tutto si mangia. Figuratevi che si è mangiato fin anche figlia sua, e ha lasciato in vita una sola figlia, la verità, perché la verità è la figlia del tempo. E poi tutto mangia, tutto distrugge, e quando non tiene più niente per si mangia se stessa. E poi vola, perché ritorna giovane, e vola, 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 vola. Ma roba lo tempo quando vola, roba. Ma va la casa sua. Ah, ma perché lo tempo tiene pure la casa? Oh, e allo sta sta casa? La casa del tempo è situata in una grande vallata, dove soffiano i venti dell'eternità. E com'è fatta che sta casa? È vecchia. Vecchia, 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 tanto che è vecchia che manchessa sa ricordo quando è stata costruita, con il parete tutto screpolato, con il fondamento fragile, e quando trasa nella casa del tempo sente la puzza del tempo perduto, la puzza muffa, la puzza morta, e in terra la casa dello tempo tanti orologi scassati, clessidre, roncole, falci, forbice, e intorno, intorno alla casa del tempo tanti vasi di cristallo grande, pieni di sabbia, che girano in eterno intorno alla casa del tempo, e su ogni vaso un nome: Corinto, Sagunto, Troia, Cartagine. Tutte le città che lo tempo si è mangiato, tutte le città che lo tempo ha distrutto, perché lo tempo quando passa non torna più. Suona l'orologio, suona che suona fa. Non penso tempo a casa né più,
io pensavo ancora Cattaggiada, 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 e non è già passata. Suona rilorgio, suona che suona fa, non penso che per casa ne chiudo, io penso che fa ancora catta torna, catta torna, catta torna, catta torna, viaggia in vena e va. Giorno dopo giorno sono, sono e manca te ne accorgi, notte dopo notte la vita, piano piano se ne va, sono di peggiava. Giorno dopo giorno sono,